pingameli! eh no non lo vedo più! davanti a te? si era anche io, ho visto uno qui, ma non lo vedo più! di cento! cazzo sciato! cazzo di acomo! è il fulmine, dove sono? li vedi? era un bot! ma che bot? non c'è quanto è qua non c'è quanto? non c'è quanto c'è qua se è qua geni? geni? Oh, hanno preso una cosa eh? Sono qua sotto, sono qua sotto. Come sembra i botti? No, tutti e due nello stesso lato. Ah ok, ok. Ah, avevo il fatto di... un picco qua. Se il ciotto sta all'altro, devi restare in. Eccolo infatti. Gli uvi? Che zona? Voi troppo. Che... Che cosa è che... Che cosa è che è che... Non ci sono, non ci ci sono. Non c'è un'altra cosa. Non c'è un'altra cosa, non c'è un'altra cosa. E' un'altra cosa. Fai, fai, fai! Dai Hax, ma come c'è il zavio? C***o il bot che vuoi? Temo il bot, dove ce l'ha? Come vuoi fare il bot? P***o, tutte e due attaccati! c'è l'ho 3 ma ce ne lascio un altro sono uscicenti sono quasi morti questo altro gioco, lo colpito un bel posto si rianimi? si sono morto proprio aspetta, mi faccio un po' di medici quindi a scadami no certo, mi avrei bene preso la scadami per la prima volta che ho fatto se mi rianimi forse più durare se mi rianimi forse più durare se mi rianimi qui poi te lo vediamo vai su qui posso al tuo squadre e non ce dovrei prestare dolei hai rompito? no, tutto lì sopra dov'è che hai rompito? no, tutto lì sopra la mano lo hai rompito? no, tutto lì sopra C'è un sacco Alla, un sacco Alla, un sacco Alla E' un sacco E' un sacco Quindi ci sono Sei tornando Ti stai Niente Voi Stambo E' un sacco Un sacco Un sacco Un sacco Un sacco E' un sacco Un sacco Un sacco Qua hanno usato qualcosa, un gancho da me. Io lo sanno. Qua hanno usato? Sì. Grazie Ah, non è qua. Perchè pinto. Ora vissi utilizzare se vede a rarco. Non vissi qui. Non vissi qui. Non vissi qui. è una pista ma sono via da l'antina? no dove sono? non so, non so se stanno a stare in due se più squadre parte via sanno a fare 8 sanno a fare 8 no uccidi loro, no, il bot è bianco è bianco non so, non so, non so, non so, non so sull'isola sono vuoi dentro un attimo il bunker eh? vogliamo ricarmi il cecchino è eliminato c'è la tessera caccio è arrivato è arrivato è arrivato è arrivato Illuminati Ciao Rimasti no Guarda, cerchi da di... Puoi vedere? Puoi vedere? Oh, qui guarda, dove siamo noi Guarda, dove siamo qui Oh, dove abbiamo... Oh, guarda solo Oh, ma qui non c'è nessuno, vedo Poi io vi ho... che è caduto qua Non sape che spazio, però, che spazio in via Chi è? No, no, io, io No, no No, stiamo secchi, vediamo l'altezza Stiamo anche nell'altro dopo Oh, allora Qua c'è pure... cosa Qua c'è pure... cosa Qua c'è pure... cosa No, però c'è la jump No, però c'è la jump No, e poi c'è l'altezza Si sta qua la bestia Ho lasciato, ecco lì Ho lasciato pure un tecnico C'è gente? Ho lasciato il tecnico qua, è un po' No Sul lì non c'è nessuno Non sono tutti in stadio Poi siamo rimasti in otto Cinque sim Ma quanti siamo, scusa? Cinque sim, due, quattro, sei No, due, quattro, sei No, due, quattro, sei E' da andare da usci fuori, ragazzi Eccolo Dove? Pianco Pianco No, merda Mi sto già giù che... Ma ne hai fatti una... Forse è dall'isola C'è lì C'è lì, c'è lì No Bene Ah sì, ok, chiaro Pianco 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 Sta col cecchino appunto a me Medico aiuto Di che cecchino è bene Cerca le due pilla a destra Dov'è? Ah no, è tutto qui qua Ho capito, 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 ho capito Non c'è l'ho capito Non c'è l'ho capito Non c'è l'ho capito Che ci si è lì Sì, l'ho capito E' un po' di più Non c'è l'ho capito E' un po' di più C'è lì Perfetto Sì, l'ho capito E' un po' di più Non c'è l'ho capito Non c'è l'ho capito Non c'è l'ho capito C'è l'ho capito Ma che mi sa? C'è un grande sono grandi, se las lippi però non sono due, mi goza pedo